Secondo episodio della storia di GTA V Niente, spero che questa serie vi piace, mi raccomando, attivate la campanellina, mettete mi piace a ogni mio video Iscrivetevi al canale, ci vediamo la prossima, verrà il suo video, bella Oggi faremo almeno due missioni Uno o due missioni Adesso stiamo andando a farla Mancava 700 metri Ops No, what? Ok, adesso ci sono scritte a caso, cos'è? Oh, piano Necessito relajarmi Oh, no me la fagata Osate fagata Osate fagata Osate bidoni Osate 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 che vero ci sta macchina freni c'è scherzo il secondo pedale per andare indietro l'automarcia e ti va vicino oh qui si usa bene scusate raga un secondo ok è vicino ok ecco tagliato la strada mi confondo sempre dovevo salire l'ho ascoltato io mi dirò facciamo anche per amarsi non fatelo mai eh però finchè siamo suggeriti vabbè in vita reale non fatelo mai vabbè non fatelo non fatelo non fatelo a sussure per niente non fatelo a sussure per niente non fatelo a sussure per niente permesso Scusi Ok, faccio fotticare un po' guidoglio Se passo, passo io qui Ok, poco rovinata Buono Piano, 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 piano Piano, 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 piano Ops Ok, siamo arrivati Ah no, ho dovuto andare a l'altra parte Scusi Oh, ecco Ma non ho trovato Ma non ho trovato Va bene Va bene Cosa di nerd Va bene Allora Cosa di nerd Tipo Questo Questo è bello Ah, però Così potrebbe funzionare Ah, finito Vabbè Tutto questo perché? Oh, ecco Propotente Oh, oh, oh E' coi Se chame qui Aprende lo che maquina Non ho Non ho Non ho Non si va Così Non si va Così Ok Non si va Scusate Ho un importante colloquio di lavoro Grazie Mamma Oh, oh Esagerato Perché che era? Cosa Ok Che era che stiamo andando Ok Ok Come the back C Che Che Ok dai no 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 si termina addio ma non metti il prototipo ma basta te cantare che cos'è i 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